Alleanza Clima Lavoro vi invita all'ascolto di A Qualcuno Piace Verde, un podcast a cura di Massimo Alberti. Non è una novità, noi rubiamo le bici giù in città. Arrestati mai, ma abbiamo guai seri, con polizia e carabinieri. Siamo là, primi biciclette, siamo là, e siamo qua, ci piace ridere, rubare ladri, sì, ma per suonare. Allora, mettiamola così, forse si possono trovare soluzioni, diciamo, meno drastiche, individualiste di quelle cantate da Paolo Belli e la sua band, quando abbiamo la necessità inderogabile e urgente di spostarci, qualcuna che almeno non comporti rischi per la nostra libertà personale, ma che anzi la aumenti, visto che l'esigenza di muoversi è uno di quei bisogni essenziali che le istituzioni dovrebbero garantire sempre ai propri cittadini. Così però non è. E l'aumento generale della povertà comporta, per fasce sempre più ampie della popolazione, che spostarsi stia diventando un problema. Si chiama, in inglese, mobility poverty, povertà legata alla mobilità, una questione spesso trascurata, ma le soluzioni ci sono e la transizione può essere una grande occasione. Benvenuti a Qualcuno Piace Verde, il podcast dell'Alleanza Clima Lavoro che vi racconta i temi centrali della transizione ecologica e della mobilità sostenibile. I promotori di Alleanza Clima Lavoro sono la campagna Sbilanciamoci, FIOM CGIL, CGIL Piemonte, Kyoto Club, Transport and Environment Italia, Motus E, Legambiente, WWF Italia, Greenpeace, Filt CGIL, Fly CGIL. La povertà legata alla mobilità significa rinunciare a occasioni di lavoro, studio, visite mediche, viaggi, per mancanza di servizio per i costi elevati legati agli spostamenti. L'ultimo rapporto, presentato a fine 2023 dall'Osservatorio sugli stili di mobilità, in collaborazione tra Legambiente e l'Istituto Demoscopico Ipsos, rivela per la prima volta che 3 italiani su 10 si sono trovati in questa condizione, per varie ragioni. Il 7% si trova in una condizione estrema, non ha mezzi pubblici o in condivisione di prossimità o piste ciclabili sicure su cui muoversi, né possiede un'auto in famiglia e se ce l'ha, i costi del carburante o i costi complessivi di un viaggio sono troppo elevati, l'assenza di mezzi alternativi si fa sentire o è impossibile cambiare il proprio mezzo. Ti è mai capitato di dover rinunciare a occasioni di lavoro, studio, visite mediche o anche viaggi di piacere perché non avevi il mezzo per andarci? In che occasione senti dire? Perché costano troppo i treni e quindi mi è capitato di dover rinunciare a colloqui anche. Anche colloqui di lavoro? Sì, colloqui magari in altre città perché magari la tratta Milano-Roma che facevo spesso era impraticabile per i PU. O anche a livello urbano sicuramente rinunciato a tanti eventi serali perché non c'era la metro aperta e... Ma tu hai un mezzo privato tuo? La bici, ci sono tragitti con la bicicletta che sono proprio difficili da fare. Per la pericolosità in questo certo, caso. Perché sui marciapiedi non puoi andare perché poi litighi con le persone e in strada è davvero troppo pericoloso. Magari ho una proposta che farei al sindaco se fossi qualcuno è magari la metro H24, so che è un costo però. Servire nelle città evolute ce l'hanno già la metro aperta di notte, perché non qui? No, onestamente no. Che ti venga in mente? No, probabilmente no. Ma tu hai un tuo mezzo privato? No, non ho mezzo privato. Quindi solo quello pubblico? Sì. Ma ti muovi principalmente in città? Quindi... Sì, muovo principalmente in città, sì. E per uscire invece? È semplice? Per uscire, per andare tipo fuori regione? O fuori città o fuori regione? Uso il treno, però lavoro e tutto, quindi non... Diciamo non c'è questo non mi tipo capita di praticamente problema mai. economico.
Rinunciato, forse sì, adesso non ricordo esattamente dei momenti, ma forse sì. O non c'erano mezzi, forse la mattina, quando c'è la mattina presto, se non verrà allenati o abbiamo il serio. Ma tu hai un tuo mezzo privato? No, no. E quindi c'è solo Sì, quello sì, ma i pubblico? mezzi, sì, sì, sono mezzi pubblici. E senza quello pubblico quindi non puoi muoverti? Sì. E sui costi cosa pensi? Rispetto agli altri paesi d'Europa, secondo me già siamo uno dei bassi. Però il servizio è meglio o peggio degli altri? Peggio. Peggio, sì. Sì, peggio. No, sempre andata bene. Sempre andata bene. Ma tu- Ho trovato sempre delle soluzioni. Ma hai un tuo mezzo privato anche? Ho un mezzo privato e quando magari le visite o delle cose sono in centro mi organizzo magari con i mezzi e mi sposto. Quindi allora per la mobilità urbana una buona alternativa Sì. al mezzo privato diciamo che c'è. Cioè, fuori dalla città no, ma è la macchina. Però senza la macchina ti diventa complicato. Esatto. Allora, la fortuna mia è che ho trovato lavoro vicino a casa, quindi la macchina è un mezzo che sto evitando di usare, quindi solo se mi è impossibile non utilizzare altri mezzi uso la macchina. E benzina cerco magari con le app qualche informazione su dove costa meno la benzina e mi muovo in quel lato lì. Buongiorno Andrea Poggio, responsabile mobilità sostenibile di Legambiente. Da queste voci emergevano due elementi, uno di carenza economica, l'altro di carenza strutturale. Sì, la povertà energetica nei trasporti non è solo limitazione assoluta, non ho la macchina, non ho i mezzi di trasporto che soddisfano le mie possibilità, ma è anche una limitazione relativa ai servizi, al welfare a cui dovrei poter accedere. Perché? Perché in Italia è uno dei paesi europei in cui il servizio di trasporto è più privatizzato che in altri paesi. Abbiamo più automobile pro capite, che è il sistema di trasporto di gran lunga più costoso, la benzina, l'acquisto dell'auto sempre più cara. Negli ultimi 12 anni è aumentato del 40% l'acquisto di auto nuove. Hai voglia di fare i bonus per convincere la gente a cambiare l'auto. Quindi la povertà relativa si individua laddove, soprattutto anche dal punto di vista geografico, chi è in difficoltà è più in difficoltà che in altri posti d'Italia perché i mezzi pubblici non ci sono. Chi vive a Milano può anche permettersi di vivere senza un'auto privata, vale a dire chi vive in collina, in montagna o in zone a dispersione urbana. Questi sono i nuovi divari che crescono a vista d'occhio, soprattutto se mancano dei servizi pubblici per garantire la mobilità che è un diritto. Un'analisi del fenomeno della povertà legata alla mobilità è contenuto nel dossier Just Transition e Trasporti, curato dalla Fondazione per lo Sviluppo Sostenibile insieme ad FS. Disuguaglianza, iniquità nella distribuzione della ricchezza sono fattori che influiscono con forza sul diritto alla mobilità, tanto che si può paragonare il fenomeno a un'altra forma di povertà che abbiamo visto crescere in questi anni, la cosiddetta povertà energetica, ovvero l'accesso alla risorsa fondamentale per la vita quotidiana, che con i recenti aumenti delle materie prime ha visto milioni di famiglie andare in difficoltà nel pagare le bollette. Ecco, su questo fronte ci sono stati diversi interventi del legislatore più o meno efficaci. Per quanto riguarda la povertà legata alla mobilità, il tema non sembra ancora entrare nell'agenda politica, tanto che, rileva il rapporto, la questione è comparsa per la prima volta solo nel giugno 2023 all'interno di un documento di indirizzo politico ufficiale, la bozza di revisione del Piano Nazionale Integrato per l'Energia e il Clima. Tra i curatori del rapporto Just Transition e Trasporti c'è Massimo Ciuffini, membro del Comitato Scientifico dell'Alleanza Clima Lavoro, responsabile dell'area mobilità sostenibile alla Fondazione per lo Sviluppo Sostenibile, coordinatore tecnico dell'Osservatorio Nazionale Sharing Mobility. È difficile misurare la povertà nel campo della mobilità, Massimo Ciuffini? È abbastanza, tra l'altro è una cosa su cui ci si sta misurando relativamente da poco tempo, contrariamente infatti a quella che viene definita la povertà energetica. Per fare un parallelo con la povertà energetica è ormai abbastanza noto che per esempio nel caso in cui le persone cominciano a guadagnare di meno, per esempio perdendo il lavoro o per motivi legati all'inflazione eccetera, tendono eventualmente a comprimere i consumi energetici
due parole, non ci si riscalda o non ci si raffredda, e invece magari si comprimono i consumi dei trasporti e dunque per esempio ci si muove di meno o per niente. Una questione importante riguarda l'atteggiamento delle istituzioni, perché se sulla povertà energetica si è intervenuto, il tema invece della povertà nella mobilità è sostanzialmente ignorato dalla politica. Sostanzialmente sì, diciamo che anzi addirittura c'è una tendenza in qualche modo a utilizzare questo tema molto spesso in chiave strumentale, cioè eventualmente per ritardare quelli che sono gli interventi che devono essere messi in campo per la decarbonizzazione e per la transizione verde della mobilità. Si utilizza il tema della povertà dei trasporti in maniera in qualche modo soltanto per sollevare un'ulteriore obiezione al fatto che bisogna cambiare un sistema di mobilità. Viceversa, prendere in considerazione questo tema significa effettivamente cambiare radicalmente il nostro sistema di mobilità e per esempio ampliare le possibilità dei cittadini di muoversi altrimenti rispetto alla propria auto. Andrea Poggio, se in Italia le istituzioni ancora non si interessano di questo problema della povertà energetica, in altri paesi europei come si cerca di colmare questo gap? L'Italia è uno dei paesi più indietro nel cercare di superare questi limiti che con la transizione ecologica si amplificano, perché l'auto elettrica all'acquisto costa anche più cara, dopo nella gestione meno, ma intanto devi comprarla, devi averla. La carenza di mezzi pubblici a emissioni zero aumenta di vari. Gli esempi buoni sono chi integra i servizi di trasporto pubblico e dà dei prezzi fissi bassi, soprattutto utile per le famiglie numerose, come la Germania. Non più di 49 euro al mese, abbonamento a tutti i servizi pubblici della nazione. Tu puoi attraversare la Germania con i treni e gli autobus regionali solo con questo prezzo. In Italia ci sono degli sconti agli studenti, ai lavoratori qua e là, ma non bastano. Un altro esempio invece per fornire mezzi privati ai singoli. Il bonus auto che si è inventato Macron in Francia concedeva l'uso di auto elettriche in leasing a 100 euro al mese e però ti pagava la prima rata del leasing, quindi praticamente sotto i 12.500 euro di reddito, ma con l'obbligo a muoversi per andare sul lavoro, aveva l'auto e i 100 euro al mese sono quelli che risparmia facendo il pieno carburante, visto che aveva la colonnina di ricarica a casa. E infatti si sono vendute 50.000 auto elettriche ai poveri nell'arco di un mese all'inizio di quest'anno. L'Italia riesce a vendere 60.000 in tutto l'anno di auto elettriche, soprattutto ai ricchi. Poi bisogna fornire di mezzi di trasporto, se non è possibile riempire gli autobus di servizi alla domanda, anche le aree disperse. L'esempio, oltre qua e là in alcune valli o zone rurali d'Italia come a Crema, Macomer, Val d'Aosta o Trentino, l'Irlanda, dove dovunque arriva il mezzo pubblico, anche facendo deviazioni dei percorsi di linea fino a 5 km e anche mandandoti la semplice auto se è per pochi passeggeri. Il tema della povertà nella mobilità, Massimo Ciuffini, è legato inevitabilmente anche a quello delle diseguaglianze. Come si declina in questo contesto tra diseguaglianze territoriali e non solo? Ma il tema della diseguaglianza del sistema dei trasporti attuale è un tema che normalmente viene un po' malinteso, cioè normalmente si parte dalla considerazione che si dovrebbero assicurare gli stessi livelli di mobilità, magari nelle aree più avanzate del paese, nelle aree che lo sono di meno. Tutto questo certe volte ha senso, altre no, perché significa eventualmente espandere anche in altre aree del paese, per esempio quelle che sono le dotazioni di trasporto e di infrastrutture, che sono comunque quelle che noi dobbiamo mettere in discussione per la transizione verde. In altre parole, per esempio, la dotazione di strade, di autostrade urbane e dunque di una maggiore connessione al sistema stradale. E poi bisogna tenere conto anche che la diseguaglianza insita nel sistema di trasporto molto spesso è molto poco conosciuta, cioè noi non sappiamo per esempio quanta mobilità sia negata per effetto per esempio che alcune fasce della popolazione non riescono a accedere all'utilizzo della strada. Prendi per esempio il caso delle persone che non hanno una macchina e che dunque in qualche modo non hanno un accesso equo alla mobilità semplicemente per questo banale motivo, dunque per esempio perché sono anziani, hanno degli handicap, sono giovani dunque non hanno la patente o magari non hanno il reddito
credito per potersi assicurare l'uso e la disponibilità di una macchina quando vogliono. Massimo Ciuffini, in che modo la transizione ecologica può essere motore quindi di redistribuzione anche per quello che riguarda la povertà nella mobilità? Io ci credo molto in questa ipotesi, in questa prospettiva. Cioè, di fatto la mobilità sostenibile significa ampliare le possibilità di muoversi con modalità di trasporto e servizi di mobilità sostenibili. Oggi l'accesso a queste opzioni in realtà è molto diseguale, territorialmente parlando, per esempio è molto presente nelle grandi aree urbane e molto meno nelle medie e piccole città, ma ancora di più nelle cosiddette zone rurali. Invertire questa distribuzione, questa mancata distribuzione, equa distribuzione delle possibilità di mobilità nel territorio significa anche, dunque, aumentare le possibilità di muoversi da un punto di vista della mobilità sostenibile. Dunque le due cose fondamentalmente vanno assolutamente di pari passo. C'è poi l'altra faccia della medaglia, la povertà di chi nei trasporti ci lavora. È ormai un problema strutturale diffuso. Le aziende del trasporto pubblico locale faticano a trovare chi guida i mezzi pubblici. Salari bassi nel privato e nel pubblico, tagli agli enti locali, costo della vita, sono un mix problematico. Il primo caso clamoroso è stato quello di Milano, dove ATM è in cronica carenza di personale a causa del costo della vita troppo alto in città. Ma il tema continua a estendersi, prima città in Piemonte, in Veneto, Emilia-Romagna, ma non è più solo affare del nord Italia. Ad esempio il presidente di Cotram, che gestisce tratti in Campania e nelle Marche, l'ho spiegato da un lato con la svalorizzazione del trasporto pubblico locale, con le mancanze di trasferimenti di fondi, dall'altra con stipendi rimasti fermi intorno ai 1.500 euro quando va bene, mentre l'inflazione è cresciuta, arrivando ad ipotizzare la ricerca a paesi extra Unione Europea. A Modena, Reggio Emilia e Piacenza è già accaduto con reclutamenti in Asia. A livello nazionale si è arrivati addirittura a ipotizzare di abbassare da 21 a 19 anni l'età per la patente che consente di guidare un autobus, palliativi però di una questione sociale e di politica pubblica molto più ampia. Buongiorno Maria Teresa De Benedictis, segretaria nazionale della FILT CGIL. Quanto guadagna mediamente un autista in Italia? Allora, lì dove c'è solo il contratto nazionale parliamo di nemmeno 1.300 euro netti. Dove c'è il contratto aziendale, poi diciamo c'è tutto il pezzo della lunga percorrenza, però quello non è trasporto pubblico locale, diciamo. Se parliamo prettamente di trasporto pubblico locale, sì, parliamo di contratto nazionale e contratti aziendali. Possono arrivare in funzione, diciamo, della contrattazione aziendale di quella realtà anche a stipendi intorno a 1.700-1.800, ma dipende, insomma, molte aziende negli ultimi anni non hanno fatto che disdettare la contrattazione aziendale, quindi praticamente tornare al contratto nazionale e basta, proprio per recuperare sui costi. Tant'è che insomma la conflittualità nel settore negli ultimi anni è aumentata, perché sui carburanti non puoi risparmiare, anzi sono aumentati i costi. L'unica leva che hanno è risparmiare sul costo del lavoro o tagliare le corse, perché le tariffe non si possono toccare in quanto sono regolamentate e quindi le leve sono quelle. Ci sono situazioni, città o regioni dove questo problema si sta vivendo con maggiore criticità? Sì, soprattutto nel nord Italia, Milano, insomma hai citato Milano, Emilia-Romagna, però diciamo anche perché diciamo lì i giovani preferiscono fare mansioni meglio retribuite, magari lì c'è più possibilità, ci sono più opportunità, preferiscono andare a lavorare in un'azienda metalmeccanica piuttosto che fare l'autista. Diversamente nelle regioni del Mezzogiorno dove c'è più disoccupazione e meno possibilità di scelta, accettano di andare a fare l'autista, e dove magari il costo della vita può essere un po' più basso, accettano di andare a fare l'autista pagandosi la patente. Il tema salario è la priorità nel rinnovo del contratto nazionale proprio perché le aziende hanno creato uno stallo nella trattativa, diciamo così, nel senso che loro dicono: se il governo non ci manda i soldi, noi non rinnoviamo nessun contratto nazionale. Ora c'è da dire che prima del 2012 le risorse per il contratto nazionale venivano date alle regioni sotto forma proprio di quota rinnovo contratto nazionale. Poi nel 2012, quando si è introdotta poi l'accisa sul gasolio per finanziare il Fondo Nazionale Trasporti, il Fondo Nazionale Trasporti, che oggi è l'unica fonte di finanziamento nazionale del settore, al di là delle compartecipazioni regionali, quindi da bilancio regionale,
Fondo Nazionale Trasporti oggi, diciamo, conta più o meno un 5 miliardi e mezzo rispetto a un fabbisogno di oltre 6 miliardi. Quindi oggi la richiesta è l'indicizzazione all'inflazione di queste risorse, che ad oggi non c'è, e soprattutto diciamo, la possibilità di incrementare di almeno 800-900 milioni le risorse del fondo per poter rinnovare il contratto. C'è un problema di definanziamento delle aziende del trasporto pubblico locale dovuto ai tagli ai comuni o al disinteresse della politica? Allora, è chiaro che i tagli il PNRR ai comuni avranno degli impatti anche sul trasporto, sicuramente, diciamo, non solo sulla sanità e sull'istruzione, ma anche sul trasporto, e questo, diciamo, è un tema. I finanziamenti del PNRR vanno comunque a rilento rispetto, per esempio, a tutto il rinnovo del parco mezzi, ed è necessario ovviamente rifinanziare il Fondo Nazionale Trasporti, cioè partiamo sempre di lì, perché poi le risorse ai comuni vengono sempre dal Fondo Nazionale Trasporti, al di là, diciamo, di quelle PNRR per rinnovo materiale rotabili. Io parlo proprio per i servizi. Le aziende del trasporto pubblico locale come stanno cercando di rimediare alla carenza di personale? Allora, da una parte ci sono aziende che fanno degli accordi aziendali, quindi locali, per esempio finanziare la patente piuttosto che gli affitti a chi viene da fuori, chiedono ovviamente il decreto flussi, quindi di ampliare il decreto flussi, come ricordavi anche tu, ma soprattutto, diciamo, tendono a finanziare a livello locale e ad incentivare la professione, ma comunque sono briciole. A nostro avviso serve rinnovare il contratto nazionale e quindi, come dire, creare anche un'attrattività, diciamo, della professione in funzione, diciamo, di un salario dignitoso, come avviene nel resto d'Europa d'altronde, insomma, noi chiediamo stipendi in linea con quelli europei. Dall'altra parte chiediamo ovviamente delle condizioni di lavoro dignitose, perché oggi purtroppo in quel settore lavoro non è uguale impegno o impegno non è uguale lavoro, nel senso che spesso si sta fuori casa anche quasi 15-16 ore e te ne retribuiscono 11 o 10. Diciamo è un cortocircuito, perché senza autisti non c'è trasporto pubblico locale e senza trasporto pubblico locale non c'è transizione energetica. Grazie Maria Teresa De Benedictis, segretaria nazionale della FILT CGIL. Prima di salutarci, conosciamo meglio i nostri ospiti, perché la transizione dipende dalle scelte dei governi, ma anche ciascuno di noi può fare i propri passi. Qual è il mezzo di trasporto che usate più spesso, Massimo Ciuffini? L'autobus e la bicicletta. E ovviamente anche andare a piedi. Maria Teresa De Benedictis. Metro o bus? Scheletri nell'armadio, anzi, multe nel cassetto, infrazioni stradali inconfessabili? Sicuramente sono una persona distratta e quando raramente guida forse non lo fa con la giusta attenzione. Uso poco l'auto e quindi fortunatamente non ricordo nel periodo recente delle multe. Neanche una volta sull'autobus senza biglietto? No. Vostro figlio o figlia compie 14 anni, cosa gli regalate? Motorino, bicicletta, monopattino elettrico? Ma il mio figlio ho regalato un abbonamento all'autobus ed entrambi lo usano con molto piacere. Monopattino elettrico, con tanto di avvertimenti e misure di sicurezza, casco, eccetera. Il primo atto che avete fatto o smesso di fare per dare il vostro contributo individuale alla transizione ecologica, Massimo Ciuffini? Andare in bicicletta, andare a piedi, questa è sempre stata... Mi piace essere trasportato e non guidare. Andare a piedi e in bicicletta. Ma una bicicletta l'avete mai rubata? No, e devo dire non è neanche rubata a me, perché io normalmente utilizzo delle biciclette piuttosto vecchie. Sono innamorato delle biciclette degli anni 60-70, quelle che non piacciono a nessuno. No, mai rubato una bicicletta. Mi è stata rubata una volta che l'ho parcheggiata per strada. Ancora grazie a Maria Teresa De Benedictis, segretaria nazionale della FILT CGIL, e a Massimo Ciuffini, membro del Comitato Scientifico d'Alleanza Clima Lavoro, responsabile dell'area Mobilità Sostenibile alla Fondazione per lo Sviluppo Sostenibile e coordinatore tecnico dell'Osservatorio Nazionale Sharing Mobility. Su sbilanciamoci.info, nella pagina di Alleanza Clima Lavoro, trovate materiali, approfondimenti, dati e notizie sui temi che abbiamo trattato. Avete ascoltato A qualcuno piace verde, un podcast di Alleanza Clima Lavoro, a cura di Massimo Alberti. Su sbilanciamoci.info trovate il manifesto programmatico Un'alleanza per la mobilità sostenibile e la giusta transizione, con le nostre idee e proposte.